ouvrez les frontières, laissez-nous passer. Ouvrez les frontières. Ils ont partagé le monde, plus rien ne m'étonne, plus rien ne m'étonne, aïe, aïe, aïe. Plus rien ne m'étonne. Ils ont partagé Africa sans nous consulter. Ils s'étonnent que nous soyons désunis. Ils ont partagé le monde. Plus rien ne m'étonne. Cosa concerne pas de la come si dice, de la division de l'Africa. Però Bamba se trouve, come si dice, in Costa d'Avorio, Bamba se trouve in Sénégal, Bamba se trouve a Burkina Faso, Bamba se trouve a Guinea, Bamba se trouve a Gambia, il Babylone. A malissima tagliato l'Africa. Chi è il Babilone? Boh, Babylone. Ah, Babylone è Babylone. Un giorno di primavera mio padre mi ha detto: guardi che oggi devi dormire con tuo nonno, perché ora devi imparare a essere saggio, a essere adulto. Quando siamo andati a letto, il nonno mi dice: non dimentichi che al primo canto di gallo dobbiamo andare con gli altri lontano dal villaggio, da Fada, per un mese. E quando l'ho sentito, ho svegliato subito il nonno e siamo usciti. Il mio gran sorriso, fuori ho trovato uomini con tamburi e maschere che hanno cominciato a suonare e a ballare. Con un gruppo di altri ragazzi abbiamo fatto il rito della circoncisione. Il primo canto di gallo è per me età adulta. Il suono della pioggia è un bel ricordo della mia infanzia che ancora rimane come un sonno vivido nel mio presente. Quando da piccolo, in vacanza in campagna, io e i miei cugini visitavamo i nostri nonni. D'improvviso il cielo diventava grigio e cadeva la pioggia. Per noi significava più che il suono delle voci sul tetto di lama. Secondo mio nonno, la terra diventava vita. Ci mettevamo tutti vicino alla porta e alle finestre, tentando di respirare un po' di questo spirito di vita che si levava dalla polvere, che dopo alcuni minuti diventava terra, diventava vita. Ancora oggi, quando sento il suono della pioggia sul pavimento, sulle foglie degli alberi, sul vetro di una finestra, mi viene la voglia di correre fuori e con gli occhi chiusi trovarmi nella verde foresta accanto ai miei, godendo di questa festa di gocce ed emozioni. Da piccolo abitavo con mio padre a Abidjan, la capitale. Durante le vacanze lui mi portava a Makono, la città di origine. Mi portava a conoscere la tradizione. Ci andammo in estate per cacciare. Con i miei amici di caccia ci perdemmo nella foresta. C'erano animali pericolosi, leoni, elefanti, serpenti, eccetera, eccetera. Loro gridavano, avevamo paura, non sapevamo dove si trovava l'uscita. Tutti gli alberi mi sembravano uguali. L'unico mezzo che avevamo era un grido. Un grido tradizionale che si utilizza per ritrovarsi. Gridammo forte fino a ritrovarsi. Il mio padre fu orgoglioso di me che io conoscessi la tradizione. Quel grido è una mia radice. Quando ero piccolo, partivamo con le nostre famiglie nel weekend. Andavamo per 3 giorni fuori città, in montagna, vicino a un fiume. Portavamo con noi cosa da mangiare, cosa per divertirci. La sera accendevamo un fuoco e tutti insieme
facevamo un cerchio intorno al fuoco. Mia madre, che dicono sa la maestra di tambuk, cominciava a suonare, altri ballavano. Finiti la musica, io e i miei cugini rubavamo il tamburo e andavamo in un posto nascosto per continuare a suonare, per imparare meglio. Alla fine, dopo anni, abbiamo imparato. Oggi, lontana dalla mia famiglia, quando sento questo suono mi ricordo quei weekend. Anche quando esco il sabato, cerco quella musica. Il a reçu de son père un nom glorieux. Questo è una canzone cantavamo della nostra chiesa. Facevo parte della coro della chiesa. Questa canzone mi piaceva tantissimo quando le cantava, perché mi fa capire la bontà di Dio, il suo amore per la mia vita e per la mia famiglia. Allora quando ho un problema penso sempre con questa canzone, mi fa bene e una medicina mi dà la forza di affrontare tutti i problemi della vita. Inoltre questa canzone è per me quella grande famiglia a Kinshasa. Mi raccontano che tanti anni fa i giovani a Cuba, non ne avendo più speranze in città, andavano in campagna per trovare lavoro e vita migliore. Raccontano da un giovane figlio di un operaio che ha iniziato a camminare nella foresta per trovare lavoro. Dopo giorni e giorni di stanchezza, ha visto nella lontananza una piccola casa e gli era tornata quella speranza ormai persa. All'improvviso una vecchietta si avvicina e gli dice: «Giovane, vuoi bere un bicchiere di latte?» Vedendolo così affamato, il giovane, un po' triste, gli risponde: «Signora, io non ne ho come pagarli, io non ne ho soldi». La signora, con un dolce sorriso in viso, gli dice: «Giovane, non ti preoccupare, questo lo pagherà il tempo». Tanti anni dopo, la signora della storia era ricoverata in ospedale in sala di cardiologia e, non avendo soldi per pagare un'operazione, solo le aspettava la morte. Un giovane dottore primario la fa operare. Giorni dopo, la signora li ringrazia e gli dice: «Dottore, lei è stato molto gentile, ma io non so come li pagherò». «Signora, lei non si deve preoccupare. Questa operazione è stata pagata da lei tanti anni fa con un bicchiere di latte». Mi ricordo il giorno in cui entrammo in barca. Era una giornata difficile, perché c'era la guerra. Non sapevo dove andavo. Avevo paura di entrare in barca. Non c'era la strada per tornare nel mio paese e non potevo rimanere in Libia. I libici mi obbligavano per entrare in barca. Non c'era nessuno che aveva qualcosa da mangiare o da bere. Abbiamo passato 2 giorni sul mare. Al terzo giorno è finita la benzina e la barca si è fermata in mezzo al mare. Non potevamo muoverci, avevamo fame. Siamo stati fermi l'intero giorno. C'era alcune donne con bambini, 13 donne, 6 uomini. Tutti i bambini morirono. L'avventura non conosce dignità. Se io ascolto questa musica, mi ritorno in tutti in mente. Un giorno con mio padre siamo andati a Zongo per conoscere la famiglia. Arrivammo di notte. A un certo punto abbiamo sentito un cucciolo cantare. Ho domandato al nonno e lui mi ha spiegato che poiché il suo verso era trancato nell'ultima parte, si faceva portatore di una cattiva notizia. La mattina dopo il nonno mi ha detto che il più vecchio del villaggio era andato via. Oggi, per me,
un brutta notizia ai la vostra di quelle Lucucciello. Pensavo di vivere calore familiare di casa, ma la sorte ha deciso diversamente. Le vicissitudini della vita mi hanno spinto a lasciare il suolo natale per una partenza melanconica. La separazione è rottura, nessuno esce vincitore. Immaginate gli abbracci e i pianti dei genitori da casa fino all'aeroporto, fino a quando l'aereo decolla. Ancora oggi i rumori dei aerei mi richiamano e mi fanno rivivere questa melanconica partenza legata alla separazione. Sono nata a Camagüey, una piccola città al centro di Cuba. Avevamo una bella casa grande con un immenso giardino e in cui io passavo la metà della mia giornata arrampicandomi da un albero all'altro come una scimmietta senza la consapevolezza del pericolo di cadere. Mio nonno, per farmi scendere, prendeva in mano 2 cucciai e cominciava a suonare. Allá por la esquina saliendo la calle, un hombre sentado con dientes de oro se quiere casar. Mamma, mamma. Oggi questa canzone è per me un bel ricordo di gioco, fantasia e innocenza. Hai visto quanto è bello, Keita? C'è la montagna, pure il mare, e poi ti troverai a posto. Dove siamo adesso? Barra in lingua che vuol dire lavoro. Me ne vado a barra, me ne vado a lavoro. Guarda che bello, che solo con tutta questa fostia. Mi piace un sacco. Che 50 anni fa tantissime persone Napoli, non lo so come si dice, buio in Napoli. Come sono le ragazze napolitane? Belle, eh? La ragazza napolitana bellissima, ma non arriva alla mia moglie. Tua moglie è più bella. Può visitare il mio paese, vive da solo, vale insieme. Quando io vado, mio marito ti taglia le gambe. Dove siamo adesso? Abbiamo già lasciato Barra e siamo a San Giorgio al Cremano. Sì, Cremona. Allora questa è la linea pure di San Giorgio. Tu sei studiante della Cuba? Certo. La cultura cubana, bella proprio. Non sei certamente. La vita è difficile qua. Dico, Africa non è difficile la vita. La vita non è difficile, non è per tutte le persone, ma c'è persone che è difficile per loro. È come Europa qua. C'è altre persone che dormono fuori, no? Certo. Ah, ma così, Africa è uguale. Pure io tra poco dormo in strada. Ha visto? Giorgio Cavallo. San Giorgio. Ah, San Giorgio. Non so che significa S, solo S. Sempre San, è il santo. Abbiamo lasciato il mare dietro. Così va bene, perché io ho paura del mare. On m'a dit sans que tu n'étais chagrin, on m'a dit du bien, on m'a dit sans te blesser, on m'a dit sans te blesser. Pas prévu. Ah,
Ah, merci la personne. Pour il faisait tout. Jamais, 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 jamais. Il y a des joies d'arriver là. Avec le temps, tu m'as bien dessus. Tout est confus. Chichima. Il y a des joies d'arriver là. Jamais, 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 jamais. Comment te le dire sans que tu ne te chagrin? Comment te le dire? Comment te le dire bien? Comment te le dire sans te blesser? Comment te le dire?